La mia mano sinistra, il mio emisfero destro, mano destra dall'antica saggezza alla forza votata, la sinistra invece come simbolo di precisione, emisfero sinistro delle parole dei numeri Patria Adorata, emisfero destro, che è della fantasia e del disegno La Regione. Ma hai detto che io son più poeta e tu sei più pittore, quando questo lavoro doveva essere iniziato. Adesso, da allora, i giorni si sono succeduti e così le ore, ed anche quello stesso fometto è di molto cambiato. Ma di quell'ormai quasi vecchio gioco qualcosa resta e diviene ora lavoro fine ed incessante, perché quel che fantasia s'era addormentata opera sedesta. Opera che è un impervio lungo viaggio, ma se io ancora son ben lungi dell'essere il tuo Dante, tu sei già il mio Caravaggio.